Allora ragazzi, se volete anche voi cambiare i cuscinetti della vostra lavatrice, non dovete fare altro che guardare il mio video. Per trovarlo dovete quindi andare su YouTube e cercare nel mio canale che si chiama Ciro Cerullo. Vi garantisco che sarà un gioco da ragazzi fare questa cosa con i miei consigli.